La figa, dove è la figa? MDMA Vai Danny! Bravo Globet! Bravo! Tira su! Bravo! Tira! Oh mio, io faccio tirare. No, quell'ostruzione brutta. No. Cosa? C'è che abbandonato un schiavo. Siamo dentro di ribalti. Oh Fabri sul clove! Stanno curando di brutto. Ora cambio con il quadro. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. E' forte allora. Forte allora due. Sì, si vede che non frequenti gli stadi. Non ce ne devi prevedere, devi mettere i cuoroi. Dai, dai, dai! Non penso. Mi ricordo all'inizio, quando non ha cominciato a giocare con la nuova era di nuovo. Vai, grande! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.